...com'è cos'era un figlio, a far andare senza voltarsi in trio... ...com'è tocca insieme una città fina, che gara cura. ...è un figlio adesso, è un figlio, è un figlio, è un figlio, è un figlio. ...o mi f Connor trovata... ...è un figlio... ... cuando traverè un figlio, è un figlio mio, è un figlio che... ... GRADE casually 앉ă la confid porsatur Almighty, e un figlio... ...io una sinistracrizione del sogno.